Buonasera dal TG regionale, inizia domattina a Udine la 2 giorni del presidente napolitano in Friuli, ma il momento più significativo della prima giornata sarà a Faedis con la commemorazione dell'eccidio di Porzus. Il capo dello Stato lo aveva annunciato lo scorso 9 febbraio, celebrando la giornata della memoria. Nella prossima visita in Friuli aveva detto renderà omaggio alle vittime dell'eccidio di Porzus. Così farà domani verso mezzogiorno, scoprendo una targa nella piazza di Faedis, teatro ogni anno come Malga Porzus delle cerimonie in ricordo di una brutta pagina della storia della Resistenza. Prima alle 11 il capo dello Stato, assente da Udine da soli 2 anni, sarà all'università. Nel pomeriggio la visita alla mostra sui bambini e il cielo allestita a Leggio e la giornata si concluderà a Gemona dopo aver deposto una corona al monumento che in cimitero ricorda le vittime del terremoto e dopo una breve visita in Duomo, Napolitano riceverà in teatro la cittadinanza onoraria. Il giorno successivo la visita proseguirà a Pordenone. Ridar fiato all'edilizia, settore che qui da noi ha perso negli ultimi anni qualcosa come 3.500 addetti e 660 imprese. Ci vuole uno sforzo comune, un patto anticrisi come quello proposto a parti sociali e pubbliche amministrazioni da 15 associazioni riunite negli stati generali delle costruzioni. Più credito e meno burocrazia, ma anche sblocco di opere pubbliche finanziate per 200 milioni ma non ancora cantierate. Un settore in cui l'80% degli addetti è concentrato in piccole e micro imprese con meno di 20 dipendenti e che cerca quindi alleanze per poter sopravvivere. Con il voto della maggioranza e l'astensione delle opposizioni, il Consiglio Comunale di Trieste ha approvato stasera il rendiconto 2011. È stata invece rinviata alla prossima seduta la mozione sul trasferimento del punto franco e la sdemanellizzazione del Porto Vecchio. Il tema è stato affrontato oggi anche nel corso di un incontro fra il sindaco Cosolini e i parlamentari Antonione, Blasina, Camber, Meni e Rosato, che si sono impegnati a intervenire in merito presso il governo e per quanto riguarda il miglioramento dei collegamenti ferroviari con la di Trenitalia Moretti. La vittima è il 55enne Agostino Esposito di Cervignano del Friuli. L'uomo ha perso il controllo del mezzo ed è finito contro un platano che costeggia la carreggiata della strada che collega Scodavacca a Villa Vicentina. Nell'impatto il 55enne è deceduto all'istante. All'origine della tragedia un improvviso malore e un attimo di disattenzione. Esposito, molto conosciuto in zona, era il titolare della pizzeria L'Anguillaro che si trova nei pressi della stazione ferroviaria di Cervignano del Friuli. Ed è deceduto all'ospedale di Udine Tiziano Ovan, 43 anni, investito da un'auto di grossa cilindrata domenica sera a Romans di Sonzo mentre rincasava in bicicletta assieme al suo bambino, rimasto fortunatamente ferito in maniera lieve. L'investitore è un autotrasportatore del luogo, Vincenzo Milutillo, 60 anni, risultato positivo all'alcol test. Ora dovrà rispondere di omicidio colposo e guida in stato di ebbrezza. Asta deserta per la Triestina, per la società fallita. Il primo avviso di vendita competitiva non ha avuto esito. Il Tribunale ha disposto un secondo tentativo di vendita con scadenza alle ore 12 di mercoledì 13 giugno e con un prezzo minimo di vendita abbassato da 400.000 a 75.000 euro. Una riduzione possibile grazie alla cessione a titolo definitivo del difensore Ashong alla Fiorentina, che già lo aveva ingaggiato in prestito con diritto di riscatto. Il curatore fallimentare Turazza ha avviato un confronto con i 9 calciatori ancora legati alla Triestina con ingaggi onerosi e pluriennali. Tutti hanno dato la propria disponibilità a negoziare una riduzione degli ingaggi e in 7 su 9 hanno già sottoscritto un impegno formale. Obiettivo: rescindere o rinegoziare i contratti per alleggerire il più possibile i costi di partenza per i potenziali acquirenti che erediterebbero comunque debiti sportivi per 650.000 euro. Concludiamo con il tempo, cielo in prevalenza poco nuvoloso domani, nel pomeriggio in montagna maggiore variabilità con rovesce temporali che potrebbero poi interessare anche altre zone della regione, venti di brezza sulla costa. E con questo è tutto, a domani, buonanotte.